Ed eccolo il ponte in tutta la sua bellezza, un monumento nazionale apprezzato in tutto il mondo, come si mostra l'apertura dopo che il cantiere è stato tolto il pomeriggio dello scorso venerdì, con la firma ufficiale del passaggio delle consegne dalla ditta che ha eseguito i lavori alla città. Ma il ponte è anche altro, come commenta Nicola Finco, vicepresidente del Consiglio regionale del Veneto. Un ponte tornato ai bassanesi. Sì, un ponte finalmente tornato ai bassanesi, agli alpini, ai veneti, ma diciamo a tutti coloro che sono affezionati alla nostra città e al nostro meraviglioso territorio. Bassano è il ponte, da sempre la città è legata a questo monumento e mi auguro che rappresenti anche un ponte della rinascita, soprattutto a seguito di questa pandemia, e che questa ripartenza, questo rivivere il nostro simbolo della città permetta anche alla nostra società di guardare il futuro con maggiore entusiasmo e con ottimismo, che sicuramente ne abbiamo un po' tutti bisogno.